Continuiamo con le puntate dedicate agli aforismi dal libro L'amante della luna di Intermedia Edizioni. I silenzi del cuore valgono più di 1000 false parole. La discesa agli inferi è il destino e la maledizione dei poeti. È il loro tormentato percorso. La poesia è l'unico mezzo per risalirne. Nel silenzio del bosco piange la luna, cullata dalle attonite stelle. L'angelo nero accoglie il delirio dei poeti. I poeti sopravvivono ad ogni tempesta, uragano, terremoto, uscendone sempre più forti ed ispirati. E poi, all'improvviso, arriva il gelo, quello che ti penetra dentro. Nulla riesce a scaldarti. Ti fa osservare tutto con distacco e indifferenza e non senti dolore, non provi alcuna emozione. Sei lì che osservi tutto da spettatore distratto. E poi, silenziosamente, ti defili. Anche se maltrattata dal vento, una rosa può appassire, ma sempre una rosa rimane e non perderà la sua inconfondibile essenza. È in mezzo a 1000 presenze, dietro quel velo sottile di indifferenza, svanirà quell'unica assenza. E arriva il giorno in cui si compie il tempo. Sono in ogni assenza il luogo dove l'anima rimembra e sopravvive. I pensieri e i peccati dei poeti sono cari agli dèi. Un attimo, un giorno, una vita, la giostra delle utopie. Una stella ferita non piange, si tuffa nel mare,